che bella la canzone di mario venuti insieme a carmen consoli mai come ieri suona il telefono ah ecco per un attimo ho temuto di sentire fischi per fiaschi pronto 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 oh pronto Jonathan tutto bene tutto bene ma che è successo ma no ascolta Jonathan ascolta non sono io che faccio il compleanno eh no eh signor Castiglia eh beh l'ho immaginato aspetta eh aspetta tanti auguri a te tanti auguri a te tanti auguri da parte di Jonathan tanti auguri a te ma sei impazzito ma smettila assolutamente dimmi che è successo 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 ma ieri in mare belle situazioni con l'icca mostice ah bravi bravi a un certo punto mi disse che stai vivendo i moshi ah beh no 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 ma perché lo chiamate così è un po' moscerello così un po' giù di... ma poverino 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 comunque mare ieri che ti vittavo ci misciamo a giocare a palloni eh bene bene eh male mi chiediamo in stadio ah bene però Catania giocavo sabato male mi fuddero male mi fuddero però ci fanno ci salutiamo ma non si fanno ma non si fanno queste cose le paventi si misi in botta eh i palloni mi chiamo a caligua che schifo ma che schifo attenzione avverto tutto il personale lo staff tecnico del Catania Calcio di non utilizzare i palloni se non dopo averli disinfettati perché tale Alicca Mastice sostiene anzi un amico di tale Alicca Mastice sostiene che Alicca Mastice li abbia leccati male ora è bello che ci imbibono le mani putteri ma che schifo ma che schifo ma c'è un po' bello cosa ma che schifo ma a un certo punto male ci fu Andrea e Luca il primo teppino male che giocavano le facce si e allora a un certo punto calava Andrea nella faccia si ti singlossi ti disti lasciala aiuto male mancai la palla e andai a fare il tuo palo ti spaccai la testa male ti mancava solo questa male però capi una cosa male ti spacca adesso e ti fai meno danno male ti rendi conto male c'è che il colmo Dall'agio come il genitore Alicca Mastice Alicca Mastice mi spaccai la testa io i tuoi figli a cominciare a chiedare e ti stai in no palo male magari io male magari io siete veramente impazziti tutti e due ma che troppo bello ma insomma io per un attimo ho pensato vabbè guarda che carini ieri sono stati così a giocare al pallone tra amici ma insomma non pensavo poi ci vieni magari il Zambaione Mario come non c'è il Zambaione no non lo conosco no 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 ma perché scusa lo chiamiamo Zambaione Vichido Tiramancino vabbè mi freghi sempre male a questo punto se andavo solo avanti all'Alicca Mastice male a solo e solo non c'era manco fuori gioco ci dicevo tutti tira tira gli italiani ci siamo male unico tu andavo l'eri e si vici tutta lì nel centro campo all'Ucino faccio un po' bello avverto lo staff deputato all'assistenza del campo di calcio dello stadio Mastino di provvedere immediatamente a rivedere le linee insomma lo immaginavo lo immaginavo lo immaginavo rivedete rivedete perché questo amico nostro amico nostro vale Pino un baratto l'Alicca Mastice si che ha fatto si fumavo tutta l'aria di rigore vale tutta l'aria di rigore ma come tutta l'aria di rigore in che senso allucinato cioè ha riportato lo stadio Mastino come 30 anni fa ma dico e l'ho capito però insomma ma lo sapevo guarda lo sapevo anch'io che la partita era sabato lo sapevo anch'io non è che potremmo sapere tutti i cosi noi c'è un giornale usiamo parolari noi non usiamo più leggi chissà perché questo l'avevo sospettato vale se metti una canzone più mia metto una canzone che è cambiata per caso comunque si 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 intitola di Carlo Stantana si intitola Maria Maria ma è capitata comunque è capitata no no è capitata me l'ha data il computer capito Maria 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 vabbè la ricca martice della pedico Maria Maria ciao Jonathan no no assolutamente no senti vuoi fare prima di ecco bravo ma non a me comunque a cui male a Giuseppe Castiglia oggi fa il compleanno è per lui scusi vai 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 giustificato fai gli auguri a cui a Giuseppe Castiglia a Giuseppe Castiglia Castiglia si ci ho un po' special body ladies and gents turn up your sound system to the sound of Carlo grazie a tutti